Mercoledì ricco di appuntamenti sportivi in provincia nel calcio. Olimpica Akragas non riesce a ottenere un risultato positivo all'Ercara Friddi nella partita che si è recuperata, che fu sospesa per via dell'allerta meteo dei primi del mese. Infatti la squadra di Falsone porta a casa una sonora sconfitta, per 2-1 vince l'Ercara. Nulla ha potuto la rete di Sant'Angelo al 48esimo che ha aperto le marcature. Sembrava fatta, ma al 74esimo Pirrotta del Carafridi recupera segnando un gol e portando così la squadra in pareggio. Sembrava cosa fatta, ma il Lercara allo scadere dei minuti di recupero, era il 92esimo, ottiene un calcio di rigore che per i tanti era sembrato fuori aria, ma l'arbitro non l'ha pensata così. Quindi la rete segnata da Mossa porta in vantaggio il Lercara guadagnando così 3 punti. Intanto nell'altro recupero di promozione il Camarat ha espugnato il Villabate per 3-2. Per il Camarat ha segnato Daniele Mangiapane, Luca Savarino e Giovanni Traina. Intanto sentiamo i protagonisti della partita che si è disputata ieri come sedicesimi di finali della Coppa Sicilia. Raffadali, l'Angelo Cuffaro in pedoclina, finita 1-1 in vantaggio, è andata la squadra di casa con Matteo Tarallo, quindi il pareggio dell'Empedoclina al 70esimo, grazie a un calcio di punizione di Gerry Donato. Domenica prossima le due squadre si incontreranno allo Stadio Seneto per la partita di campionato per l'8ª giornata di prima categoria. Intanto sentiamo le interviste sulla partita di ieri a Salvatore Lalonga e a Sergio Rotolo, allenatore della Cuffaro di Raffadali. Dell'Angelo Cuffaro Raffadali, oggi 1-1, com'è stata la partita? È stata una partita molto intensa, giocata bene da entrambe le parti, forse qualche occasione in più abbiamo avuto noi, alla fine il risultato penso che sia giusto perché le due squadre si sono equivalse e quindi ce l'andremo a giocare poi al ritorno a Portebello. Mister, domenica di nuovo con l'Empedoclina. Domenica è tutta, secondo me, tutta un'altra partita. Io mi auguro che ci sia la stessa intensità di oggi, magari con qualche errore sotto porta nostro o meno, e con un po' più di circolazione della palla, però alla fine dico, mi accontenterei anche di mantenere questa intensità che abbiamo mantenuto adesso ed essere un po' più precisi sotto porta. La posizione dell'Angelo Cuffaro qual è quest'anno? Siamo quinti in classifica a 3 punti dalla prima, siamo 5 squadre a 3 punti, siamo lì, ci stiamo godendo questo momento di forma, però non ampliamo, non ci poniamo limiti, siamo quinti e guardiamo sempre partita per partita. Domenica arriva il big match della 9ª giornata di prima categoria, Angelo Cuffaro va a giocare con l'Empedoclina fuori casa. Domenica sarà una sfida di estrema importanza perché andremo a incontrare la prima della classe, lo andiamo a fare in un rettangolo di gioco importante, ovvero lo Stadio Seneto di Agrigento. Sarà tutt'altra partita, mi aspetto una grande prestazione da ambedue le parti.